Sorelle e fratelli, buongiorno, ben trovati. Nella catechesi precedente abbiamo risposto alla domanda di sapere quando Gesù è risorto dai morti, quando è asceso al cielo e quando ha mandato lo Spirito Santo ai suoi discepoli. Nella catechesi di oggi vorremmo rispondere a qualche altra domanda, quella di sapere se la resurrezione di Gesù è un evento storico, quella di sapere se la resurrezione in generale è un ritorno alla vita biologica, alla vita terrena. Alcuni dicono che Gesù risorto, la sua risurrezione è un evento storico, ma bisogna, per rispondere a questa domanda, essere molto prudenti. Bisogna prima iniziare dalla definizione dell'evento storico. Un evento storico è per definizione un avvenimento oppure un fatto che è avvenuto nella storia umana, nella storia dell'umanità. Questa definizione è chiara, ma non la possiamo applicare totalmente alla risurrezione di Gesù Cristo, perché il Cristo risorto nessuno lo ha visto risorgere dai morti e di fronte alla risurrezione di Gesù Cristo non c'è una prova materiale, verificabile, che ci porta con certezza a dire che Egli è davvero risorto. E quando manca una prova materiale, tangibile, verificabile, non possiamo dire che la risurrezione di Cristo è un evento storico nel senso stretto. Certo che è avvenuto nel tempo, certo che Cristo è risorto dai morti, ma manca la prova materiale, manca la prova verificabile, manca la prova tangibile. Nessuno lo ha visto risorgere dai morti e nessuno è stato testimone della sua risurrezione. L'unica cosa, l'unico fatto che è verificabile è la tomba vuota. Ma anche di fronte alla tomba vuota non c'è certezza che si tratti della risurrezione di Gesù Cristo. La tomba vuota è un fatto verificabile, ma non è una prova totale e certa della risurrezione di Gesù Cristo. Ecco perché di fronte alla tomba vuota abbiamo tre atteggiamenti, come quelli che racconta il Vangelo di Giovanni nel capitolo 20, versetti 1 a 10. Di fronte alla realtà della tomba vuota che tutti vedono, i tre personaggi, Maria Maddalena, Pietro e l'altro discepolo che Gesù amava, giungono a delle conclusioni diverse. La Maddalena pensa che il corpo del Signore sia stato portato via e coinvolge nella sua ricerca i fratelli della comunità. Ciò vuole dire che Maria vuole vivere con loro il momento di crisi e di buio che la turba. Pietro, da parte sua, entra e vede nulla, solo i teli e il sudario che non è piegato ma ha conservato la forma del capo di Gesù Cristo.
Pietro osserva e riflette. Pietro cerca in un modo razionale il motivo di ciò che è accaduto. Arriva alla conclusione che probabilmente secondo ciò che è accaduto, secondo ciò che egli vede, non è possibile che un ladro possa spogliare prima il crocifisso, togliendo i teli e il sudario, per poi portarlo via nudo. Poi il terzo personaggio, il discepolo che Gesù amava, il discepolo senza nome, egli arriva, entra nel sepolcro, vede. Il suo vedere è diverso dal vedere di Pietro. Il Pietro vede nel senso umano per riflettere e cercare razionalmente il motivo di ciò che è accaduto, mentre l'altro discepolo ha il vedere della fede, va al di là di ciò che è verificabile con i sensi. Non giunge subito alla conclusione che il Maestro è risorto, ma vede ciò che gli occhi materiali non possono vedere, ossia vede la vittoria della vita sulla morte. Ma perché è chiamato il discepolo che Gesù amava? Questo è soltanto un titolo simbolico. Alcuni dicono che questo discepolo è Giovanni stesso, Giovanni l'Apostolo, ma questo nome discepolo che Gesù amava è solo un titolo. Non indica l'Apostolo Giovanni, ma è la figura del discepolo autentico che conosce i segreti intimi del cuore di Gesù. Un discepolo che è rimasto sempre attaccato al Maestro, che non lascia mai il Maestro anche durante la passione, che segue il Maestro, che vive tutti i momenti della vita del Maestro, i momenti di gioia, anche di sofferenza. E questo nome discepolo che Gesù amava indica anche la posizione di colui che pensa che esiste un'altra vita al di là della vita terrena. È un discepolo che conosce bene i segreti del Maestro e sa che il Maestro non può essere trattenuto dalla morte, sa che il Maestro è uscito vincitore della morte, sa che al di là della vita biologica esiste un'altra vita, sa che al di là della tomba vuota che tutti possono vedere c'è la vittoria del Maestro sulla morte. E di fronte alla loro incapacità di concludere che Gesù è risorto davvero dai morti, possiamo dire che loro sono incapaci di arrivare a questa conclusione perché non sono stati nella loro vita preparati a conoscere bene le scritture. Loro sono stati con Gesù per 3 anni, ma facevano fatica a comprendere ciò che Gesù gli diceva sulla sua vita e la sua morte. Mentre Gesù gli aveva detto con chiarezza che il Figlio di Dio conoscerà la passione, sarà maltrattato dai capi, dall'autorità religiosa e il terzo giorno egli risorgerà dai morti. Ho dato nella precedente catechesi il significato del terzo giorno per dire che non è nel senso cronologico, è soltanto un modo di parlare per dire che Gesù risorgerà dai morti
in un lasso di tempo molto breve, per dire che Gesù non sarà mai trattenuto dalla morte, ma egli passerà dalla morte biologica alla vita eterna, per dire che quando egli ha esalato l'ultimo respiro, egli è subito risorto dai morti. Non c'è un tempo tra la sua morte e la sua resurrezione, ma i discepoli non erano capaci di comprendere ciò che il Maestro gli diceva quando stava con loro e facevano fatica a comprendere le scritture, facevano anche fatica a credere nella resurrezione del Maestro. Per questo motivo Gesù si manifestava a loro. Alcuni dicono che Gesù appariva. Il termine apparizione non è adatta per parlare del risorto che si manifesta ai suoi discepoli. Anche quando il risorto si manifesta ai suoi discepoli, non è per dare una prova della sua risurrezione, ma per portare i discepoli a uscire dal dubbio e a credere nella sua risurrezione, a credere che ciò che il Maestro gli diceva quando era con loro era vero e davvero successo come egli diceva che egli risorgerà dai morti, a credere che il Maestro è risorto dai morti, a uscire dal dubbio. Ma perché bisogna evitare il termine apparizione, il verbo apparire, quando il Maestro si fa vedere ai suoi discepoli? Per dire che apparire indica che il Maestro non c'era più e adesso si fa vedere ai suoi discepoli. Mentre da quando Gesù è morto non è mai andato via, è sempre presente, è sempre accanto ai suoi discepoli. Sono loro che non riescono a vederlo con gli occhi materiali, perché per vedere il risorto bisogna prima di tutto avere fede in Lui, bisogna prima di tutto credere che Egli ha vinto la morte, Egli è più forte della morte, bisogna prima di tutto credere che ciò che Egli diceva su di Lui si compirà certamente, perché il risorto è la stessa persona che il crocifisso. Chi crede che Gesù, con la sua passione, ha donato la sua vita per la salvezza dell'umanità, è colui che può anche credere che Gesù è davvero risorto. E Gesù si manifesta ai suoi discepoli per portarli a credere nella sua risurrezione, per portarli a uscire dal dubbio. Perché escludiamo il verbo apparire? Perché escludiamo il termine apparizione? Perché se leggiamo attentamente i brani biblici, possiamo vedere che nella Bibbia l'Evangelista Luca e Paolo, per indicare le manifestazioni del risorto, usano la forma verbale ofte. Questa forma verbale è utilizzata da Luca e Paolo per indicare le manifestazioni del risorto sia ai suoi discepoli che ai 12 oppure agli 11 apostoli, perché Giuda non c'era più, sia anche a Paolo sulla via di Damasco. Ma questa forma verbale ofte è utilizzata nell'aorista passiva del verbo orao, che significa vedere. Ma la forma ofte, che è la forma passiva, è più che come vera forma passiva, deve essere intesa come una forma intransitiva con valore mediale, indicando l'iniziativa di farsi vedere. Significa che Gesù non appare, ma si fa vedere ai suoi discepoli. Perché si fa vedere? Perché i suoi discepoli sono incapaci,
con gli occhi materiali di vedere il risorto. Anche il verbo farsi vedere non indica una esperienza materiale, indica di più una esperienza spirituale. Il risorto si fa vedere ai suoi discepoli, prende l'iniziativa di farsi vedere, di farsi conoscere. E i discepoli da parte loro cosa fanno? Vedono il risorto quando egli si fa vedere. Ma come lo vedono? Non è soltanto un vedere materiale. Non possiamo escludere totalmente che i discepoli fanno l'esperienza tangibile del risorto, ma il vedere di cui parlano Luca e Paolo va al di là del senso materiale. Non è un vedere con i nostri sensi, ma è un vedere nel senso di fare l'esperienza spirituale e mistica del risorto. Il discepolo può vedere il risorto anche se non è presente materialmente, perché nel suo cuore, nella sua fede, fa l'esperienza mistica spirituale del risorto. Ma come i discepoli vedono il risorto, significa che i discepoli percepiscono la presenza del risorto in mezzo a loro. Si accorgono che il risorto non è mai andato via, è sempre presente in mezzo a loro, è sempre con loro. Non è più una presenza visibile, tangibile, come era prima della sua morte, ma una presenza invisibile, ma certa in mezzo a loro. Il risorto è con loro, parla con loro, cammina con loro, ma non lo possono vedere con gli occhi materiali, lo possono soltanto vedere con gli occhi della fede, quando si lasciano illuminare dalla luce della Pasqua, quando passano dal dubbio alla fede in Cristo risorto, quando passano dal dubbio alla fede della resurrezione, possono allora vedere il risorto. Per dire che il senso di vedere è un senso che va al di là del vedere con i sensi materiali, ma si tratta di avere fede nel risorto, di credere davvero che Gesù è risorto dai morti, ha vinto la morte e di fare l'esperienza mistica e spirituale della sua presenza in mezzo a noi, di sapere che Egli non è mai andato via, Egli è sempre con noi, ci accompagna, ci assiste nella nostra vita cristiana, accompagna e assiste ogni singolo cristiano. Grazie.